Ciao carissimi amici di Fanpage Sono qua insomma per il solito aggiornamento che ci tengo a fare a tutti quanti voi Mi sono esibito per la prima volta all'Ariston con Wake Up Spero che il brano vi sia piaciuto E' un brano che parla della nostra terra E che parliamoci chiaro a You Bisogna anche svegliarli questi qua prima o poi Perché veramente su 19 pezzi Mamma mia Stiamo proprio dormendo a un certo punto E' arrivata la sveglia con Wake Up Vi ho portato in questo posto bellissimo Ovviamente Sanremo Vista dal mare Favoloso Però raga una confidenza che rimanga tra di noi O mare nostro è nata a coso Spacchiamo l'Ariston Per la serata delle cover porterò tuo fallo americano Quindi porterò un brano di carosone Per dimostrare che la musica napoletana Resterà per sempre immortale e forte in tutto il mondo Ciao amici di Fanpage Vi ringrazio per i commenti che mi fate Per il supporto Uno di voi per sempre sarò Bella Ciao a tutti Saluti da Sanremo Un po' di cuore Bomba Ciao a tutti Grazie.